Rimaniamo in tema, ben ritrovato Raffaele Padrone, vice segretario nazionale UGL Polizia. I dati dei carabinieri li ha sciorinati il comandante provinciale proprio dei carabinieri di Pordenone e Polita. Ha detto il 94% dei reati sono di nostra competenza, la polizia rimane il 6%. Sono dati reali, veri? Cosa ne pensa? Beh, io spero che il colonnello in un momento di euforia abbia dato questo dato, magari voleva dire il 60, voleva dire il 50, Sarebbe stato forse più credibile il 49%, non il 94%. Sì, ma anche perché, come è stato fatto un articolo di questa mattina su un quotidiano locale, qualche altro sindacato giustamente ha detto, hanno fatto tutto loro, noi cosa stiamo qui? Io invece direi, se hanno fatto tutto loro bisogna andare a vedere se è vero che hanno fatto tutto loro, ma questo significa che i nostri colleghi in mezzo alla strada non fanno niente, e mi pare che i dati, anche visti poco fa, i dati nostri sono quelli che poi risultano. Poi se uno invece va a fare 10 denunce ai carabinieri e 8 denunce ai carabinieri, 10 denunce ai carabinieri e 8 alla questura, ma questo non è un dato di fatto di aver risolto il caso. Anche perché bisogna un po' chiarire una cosa, forse il questore doveva dirlo prima, ma comunque è nella parte del suo ufficio, perché il questore di Pordenone è autorità provinciale di pubblica sicurezza, quindi i carabinieri, la Guardia di Finanza e tutte le altre forze di polizia sono e fanno parte dell'ufficio del questore, e quindi se i carabinieri arrestano uno è il questore che comunque, voglio dire, nel suo territorio ha questa garanzia. Quindi anche se i carabinieri arrestano una persona è il questore comunque che fa parte, è autorità, e quindi magari volendo si poteva dire insieme la collaborazione con i carabinieri e la polizia sta andando ottima e sta andando ottimamente bene, perché queste cose per il cittadino sembrano, come per chi non è del mestiere e non capisce, sembrano che ci siano le lotte tra polizia e carabinieri. Insomma, le barzellette dei carabinieri sì, ma arrivare a sputtanarci uno con l'altro, chi ha fatto più, chi ha fatto meno, mi pare esagerato, no? Ecco. Grazie Raffaele Padrone, vice Grazie segretario a voi. nazionale dell'UGL.